Il tutto è scattato per due rate di 163 euro cada una, totale 326 euro. A me stamattina mi si chiedevano questi. Io in realtà, e li avevo anche combinazione in tasca, avrei potuto, voglio dire, dar questi soldi e quindi non sarebbe successo il distacco. È tornata a scorrere dopo poche ore l'acqua dai rubinetti della famiglia Agostini, composta da padre, madre e sette figli, dopo che il contatore dell'acqua era stato sigillato giovedì mattina. Luca Agostini, membro dell'associazione Famiglie Numerose, è moroso in quanto non è riuscito a pagare alcune rate di una bolletta di nuove acque. Una situazione è rientrata dopo alcune ore quando un tecnico di nuove acque ha riallacciato il contatore della famiglia, ma è ancora forte la rabbia di Luca Agostini che riporta l'attenzione sulle difficoltà con cui devono fare conti le famiglie numerose. Nell'acqua, piuttosto che anche nel gas, nell'energia elettrica, le utenze e i consumi vengono fatti pagare con scaglioni crescenti, ovvero più consumi e più ti faccio pagare e anzi ti punisco quasi, perché nel caso dell'acqua la sprechi evidentemente. Perché? Perché se non teniamo conto dei componenti in nucleo familiare, come si fa a far pagare 5,60 euro, 5,40 euro, un metro cubo di acqua consumata piuttosto che 0,30 centesimi o 1,20 eccetera eccetera. È chiaro che una famiglia numerosa inevitabilmente, non per spreco, non perché siamo sbadati, arriva a consumare quell'acqua là e paga sistematicamente da anni, da anni, 1.800 euro l'anno d'acqua una famiglia come la mia. Siamo arrivati a 1.800 euro di acqua l'anno. Ad appoggiare la battaglia della famiglia Agostini, Gianfranco Morini, presidente del Comitato Acqua Pubblica. Noi chiediamo da tempo che venga tenuto conto nel fissare i prezzi e gli scaglioni di consumo, che venga tenuto conto del numero dei componenti, il nucleo familiare. Non può essere preteso che questo signore con sette figli debba pagare l'acqua più di 5 euro al metro cubo quando apre il rubinetto e altri 2 euro al metro cubo quando la scarica nelle pubbliche fognature.